fratelli Marino negli anni '20 fondano a Padova la società Fabbrica Automobili Marino, che produsse circa un centinaio di queste vetture, tra torpedo, sport, compressore, modello spinto, per turismo e corsa. Questa che vedete alle mie spalle è l'unico esemplare rimasto di una Marino Torpedo Sport modello Bateau tipo spinto del 1926, carrozzata dalla carrozzeria Boscari di Padova. Quando è stata ritrovata quest'automobile era in parte perfettamente originale e in parte mancante, soprattutto la parte posteriore, perché i proprietari all'epoca l'avevano trasformata subito, passata la seconda guerra mondiale, l'avevano trasformata in un modello da trasporto all'interno della loro azienda familiare. Quando è stata acquisita dal Museo Bonfanti, la miglior cosa che si è ritenuto di fare è stato uno studio profondo della tipologia dell'auto, dei ritrovamenti di antiche e vecchie fotografie e un ripristino in parte, non possiamo dire un restauro completo, ma comunque una buonissima parte è stata ripristinata e soprattutto conservata, ma la parte che a noi interessa di più come conservazione è tutta la parte anteriore fino ai sedili posteriori, fino a questa zona, mentre da questa zona in poi, con fotografie e antichi ricordi della famiglia che ce l'ha poi donata, è stato possibile ricostruire una parte mancante, che vedete che è questa zona modello barca, da qua il termine bateau, e una parte di selleria interna. I legni sono ancora originali, calcolate i parafanghi tutto originale, la parte sotto completamente conservata all'epoca. Quando è arrivata la vettura è stata smontata completamente, pulita, salvato e allineato delle piccole parti che erano crepate e poi si è iniziato una conservazione sia delle parti in alluminio esposte, che sono state trattate con dei materiali moderni, sia poi con la fase di verniciatura, mantenendo anche determinate ombreggiature originali dell'epoca. Vi facciamo notare i particolari che sembrano a occhio inesperto magari trascuratezza o lasciati là in situazioni poco dignitose per un restauro, ma stiamo parlando di un fatto di conservazione il più possibile dell'auto che abbiamo qui davanti. Vi faccio notare questo particolare: questo piantone parabrezza ha dei piccoli difettini, anche grandi, che in un restauro vero e proprio andrebbero completamente rifatte tutta la struttura del telaio parabrezza, mentre noi l'abbiamo conservato. Passando al cofano qui davanti si notano le parti di intervento di restauro, qui vedete la parte rossa, mentre queste piccole imperfezioni del cofano danno la distinzione e il valore vero di una conservazione in fase di restauro. Sulla maschera del radiatore veniva messo sempre il marchio del costruttore, in questo caso della Marino, e anche la proprietà del veicolo, che era la famiglia, in questo caso Vasellari dal Fiol. Altri particolari che possiamo notare è che la parte anteriore era considerata di guida, perciò senza tappeto, soltanto un lamierino sufficiente per autista e meccanico, mentre la parte posteriore aveva già delle mocchettine, delle piccole trousse per le signore che montavano generalmente nella parte posteriore, e qua venivano posizionati magari il rossetto oppure qualche profumo per rinfrescare le signore nel viaggio. Fino agli anni del dopoguerra, quindi anni 50, le vetture non avevano gli indicatori di direzione, gli stop, avevano un unico faro, un unico fanale che indicava la loro posizione, la targa di riconoscimento e stop. Non venivano montati fari perché non c'era l'esigenza.